Si è aperto nel segno di Piero Mangione, morto un anno fa, il 19° congresso provinciale della CGIL di Agrigento, con inizio stamani presso la sala convegni dell'Hotel Dioscuri di San Leone. Oltre al ricordo della figura storica dell'organizzazione, il segretario generale Alfonso Buscemi, attraverso una puntuale e articolata relazione, ha fatto il punto sulle tante cose fatte dal sindacato nel quadriennio rispetto alle emergenze e alle criticità del tessuto agrigentino, ma anche su quanto sta accadendo con inevitabili ricadute del territorio, in riferimento alle dinamiche socio-economiche che stanno caratterizzando lo scenario politico nazionale. Il tema dibattuto della giornata, che è stato il filo conduttore che lega tutti gli appuntamenti della CGIL svolti in questa fase congressuale, è stato quello del lavoro crea il futuro, presenti anche rappresentanti del sindacato nazionale e della segreteria regionale. Oggi la CGIL si misura rispetto ai temi che purtroppo creano grossi disagi alla nostra popolazione. L'Istat, il Censis, le migliori agenzie ci dicono che in Italia aumenta la povertà, aumenta la fragilità, aumentano le disuguaglianze, aumentano gli incidenti sul lavoro, i morti sul lavoro, aumenta la precarietà. Ecco, in questo contesto la CGIL sfida questo governo a poter e dover dare delle risposte nella direzione necessaria di eliminare questa povertà, di creare sviluppo, di fare investimenti per le reti infrastrutturali, creare le condizioni tecnologiche. Noi non siamo più nelle condizioni di reggere proposte che da un lato tagliano risorse per dare risposta alla povertà e dall'altro lato però si avvantaggiano i ricchi perché non si creano le condizioni per fare pagare qualche tassa in più, si avvantaggiano gli speculatori perché pensano che chi gioca in borsa deve pagare meno tasse rispetto a chi lavora, si avvantaggiano tutta quel centro di riferimento di questo governo di destra che è l'evasione fiscale. Noi abbiamo oltre 100 miliardi di evasione fiscale, noi siamo il paese che evade di più l'IVA, altri 26 miliardi, propongono di eliminare il reddito di cittadinanza senza il quale avremo ancora un altro milione di poveri oltre ai già 10 milioni che ci sono, e dall'altro lato però i soldi che vogliono levare ai poveri dovrebbero servire per metterli a copertura dei buchi che farebbero con l'aumento del contante sino a 5.000 euro, venendo meno l'obbligo del POS sino a 60 euro, con la rottamazione delle cartelle fiscali chi non paga le tasse. Ecco, in questo contesto come CGIL Agrigentina noi sfidiamo all'interno di un cartello sociale che ha dimostrato di essere in grado di fare proposte precise. Ricordo la grande marcia del 25 gennaio del 2020, grazie al quale con 5.000 cittadini, con gli amministratori locali, con tutto il mondo dell'associazionismo, con la parte datoriale, siamo riusciti a sbloccare un'infinità di cantieri e restituire alla nostra provincia diverse opere ferme da 20 anni. Il cartello sociale dentro il quale la CGIL è parte importante, riusciremo certamente anche a occuparci delle scuole. Noi abbiamo delle strutture cadenti, fatiscenti, dove cadono i calcinacci, dove non sono in grado i ragazzi di fare attività fisiche. In questo contesto sono convinto che oggi da questo dibattito, grazie anche all'importante contributo che ci daranno i nostri qualificati ospiti, metteremo in campo una proposta per superare tutti questi disagi. Bilancio positivo, ma anche la prospettiva di un impegno nel territorio per il suo futuro, quasi scontata la sua rielezione, quindi questo vuol dire che c'è una fiducia da parte della sua base affinché lei continui la sua opera anche per i prossimi anni. Io sono a disposizione, mi presento qui appunto con il lavoro fatto, che chiaramente il mio è un lavoro di coordinamento, perché il lavoro della CGIL di Agrigento è fatto da decine e decine di dirigenti delle nostre strutture, da centinaia e centinaia, se non migliaia, di dirigenti che stanno sui posti di lavoro. Nessun dirigente sindacale riuscirebbe a fare quello che vorrebbe fare senza la capacità, la
fortuna di avere questa rete diffusa nel territorio. In questo quadro continuo a mettermi a disposizione della mia organizzazione, della CGIL, per quello che i lavoratori stamattina decideranno di fare, se rinnovare o meno la fiducia per coordinare questi lavori e certamente programmare per il prossimo futuro un intervento e un impegno che consente ai tanti disoccupati, ai pensionati, ai lavoratori, ai cittadini di poter risolvere alcuni dei tanti problemi che la nostra provincia ha. Ecco, lei ha fatto il segretario anche in un periodo particolare, difficilissimo, nella pandemia, in cui si sono anche acuiti particolari difficoltà dei lavoratori ma anche delle imprese che non hanno potuto occuparsi dell'attività del lavoro. Ecco, questo momento come si è vissuto, segretario? Sì, dice bene, erano passati pochi mesi dal mio insediamento a segretario generale del CGIL di Agrigento, quando la pandemia ci obbliga a chiudere un certo modo di fare sindacato, quel modo nostro che ci aveva abituato a stare dentro i posti di lavoro con e in mezzo ai lavoratori. Abbiamo sofferto, all'inizio abbiamo sofferto, ma poi ci siamo reinventati un modo di stare in contatto, di essere presenti, di incontrarci comunque in tanti modi e alla fine sembra che abbiamo superato questo problema. Infatti ormai da quasi un anno che abbiamo l'opportunità e la possibilità di tornare in mezzo alla nostra gente per ascoltarli, sentirli e assieme decidere come procedere per lavorare. Secondo lei, ultima domanda, come è migliorato e peggiorata la nostra provincia, il nostro tessuto sociale, imprenditoriale, con una sua valutazione? Beh, io sto ai dati ufficiali, l'ultimo rapporto Censis ci dice che Agrigento perde ancora ulteriori 2 posizioni. Se è vero come è vero che noi siamo sempre nelle ultime 3-4 posizioni, vuol dire che dal 96esimo scivoliamo al 98esimo posto per qualità di vita, per occupazione, e quindi la nostra provincia scivola lentamente verso il baratro. Ormai i comuni sono vuoti, non abbiamo più giovani. E la nostra emigrazione non è più l'emigrazione del padre di famiglia che andava con un obiettivo preciso di realizzare qualcosa di importante per la famiglia dal punto di vista economico e poi tornare. Ormai incominciano i giovani con l'università ad andare via e successivamente interi nuclei familiari che emigrano. È un dramma e questo dramma noi dobbiamo cercare di arrestarlo. Gabriella Messina, segretaria regionale della CGIL, oggi qui ad Agrigento per la riconferma del segretario uscente Buscemi. Ecco, l'impegno della CGIL non solo ad Agrigento ma anche regionalmente, qual è il vostro punto di vista anche sulle nuove linee politiche che in questi momenti si stanno delineando per il futuro economico e sociale della nostra Sicilia in particolare? Le linee che noi intendiamo definire partono proprio dal congresso: mettere al centro il lavoro, perché il lavoro è il futuro, puntare soprattutto su quello che è l'occupazione femminile e soprattutto dare una risposta ai nostri giovani. Ricordiamo che i NEET in Sicilia superano il 45% e più della metà di questi sono ragazze, sono donne. Dare un futuro, una possibilità in Sicilia, soprattutto cogliere tutte le opportunità che tutte le risorse messe a disposizione sia dal PNR sia da tutte le risorse che possono arrivare in Sicilia richiedono una volontà, una politica di sviluppo che mette la Sicilia al centro di quello che è la nuova dimensione geopolitica che assume il Mediterraneo e vede la Sicilia come centrale, e quindi per superare tutti i gap e i divari. Su questo la CGIL Sicilia tiene la barra dritta, siamo stati in piazza per iniziare, perché è un percorso importante per riportare le politiche sulla Sicilia, ma soprattutto sulle donne e sui giovani e sulla speranza per questo territorio importantissimo, e recuperare le nostre vocazioni che vanno non solo da quella turistica, non solo da quella agroalimentare, ma anche a quella industriale e di sviluppo che appunto dà una risposta nel Mediterraneo. Daniela Barbaresi, segretaria nazionale della CGIL. Ecco, in queste ore si sta consumando la finanziaria nazionale, un tema dibattuto è quello del reddito di cittadinanza. La Sicilia, insieme a altre regioni del sud,
diciamo, ne soffrirà parecchio. La vostra posizione della CGIL è stata netta, ecco, avete anche manifestato il vostro punto di vista un po' sulla situazione nazionale. Beh, noi in questo momento abbiamo espresso le nostre valutazioni fortemente critiche rispetto alle scelte del governo, le scelte che il governo sta facendo con la legge di bilancio, perché è una legge di bilancio che non dà le risposte al mondo del lavoro, non dà le risposte ai pensionati, non dà le risposte ai disoccupati, non dà le risposte a coloro che si trovano in condizioni di maggiori difficoltà. Abbiamo fortemente criticato la scelta che sta facendo il governo, per esempio in materia di reddito di cittadinanza, perché davvero con quella misura, con quel ridimensionamento di uno strumento importante per dare una risposta a coloro che si trovano in condizioni di difficoltà e di povertà, facendolo venir meno, appunto, sembra voler colpevolizzare chi si trova in condizioni di difficoltà in un momento come questo, dove ci sono quasi 6 milioni di persone in questo Paese in condizioni di povertà e 15 milioni in condizioni di rischio di esclusione sociale. Quindi dovrebbero essere una priorità del Paese, invece questo governo sembra voler scegliere la strada di punirli per raccogliere risorse per avvantaggiare altre categorie, come pensiamo alla scelta che noi abbiamo fortemente criticato della flat tax, che consideriamo iniqua, ingiusta, sbagliata e che strizza l'occhio a coloro che invece per certi aspetti evadono le tasse. Quindi non ci sono risposte sul fronte dei salari, le risposte che sono estremamente marginali, e non c'è una risposta anche a un altro tema che si chiama Mezzogiorno d'Italia, che sembra quasi essere dimenticato da questa legge di bilancio. Quindi servirebbero risposte di maggior prospettiva, di maggior respiro, che ci dicano in quale direzione vogliamo andare anche per rilanciare l'economia, ma soprattutto rilanciare un'idea di equità di questo Paese, perché ci sono tante famiglie, tante persone, tanti lavoratori, tanti pensionati che in questo momento si trovano in condizioni di disagio, di difficoltà, non ce la fanno arrivare a fine mese con le bollette i cui costi sono raddoppiati, triplicati. Ecco, servono risposte immediate a queste persone, a questo pezzo di mondo del lavoro e parte importante del Paese.